Sostengono i eroi se il gioco si fa dure da giocare Beati loro poi se scambiano le offese con il bene Succede anche a noi di far la guerra ambire per la pace E nel silenzio mio annullo ogni tuo singolo dolore Per apprezzare quello che non ho saputo scegliere E mentre il mondo cade a pezzi Io compongo nuovi spazi e desideri che Appartengono anche a te E mentre il mondo cade a pezzi Mi allontano dagli eccessi e dalle cattive abitudini E tornerò all'origine E torno a te che sei per me E l'essenziale L'amore non segue le logiche Ti toglie il respiro e la sete E mentre il mondo cade a pezzi Io compongo nuovi spazi e desideri che Appartengono anche a te E mentre il mondo cade a pezzi E mentre il mondo cade a pezzi Mi allontano dagli eccessi e dalle cattive abitudini E tornerò all'origine E torno a te che sei per me E essenziale Wow! Grazie Bravo! Bravo Simone! Ciao! Come ti chiami? Mi chiamo Simone Quanti anni hai? Ho undici anni Da dove vieni? Vengo da Rozzano in provincia di Milano Hai fatto emozionare Clementino? Guarda Io ho Tra i miei tanti difetti ecco Ce n'ho uno in particolare Che Quando si parla di gente che combatte Mi emoziono subito Perché io sono uno che ha combattuto tanto nella vita E quindi E quindi Ah Clementino Ah Sì Mannaggia a te, a lui. È così bella. Questo è un pezzo che io nei momenti no ascolto sempre perché mi tira su, ecco. E sentire questo pezzo con la tua voce è stata una combo letale. Grazie. Non me l'aspettavo. Mi hai fatto emozionare in un modo incredibile. Sono un rapper e di solito è il rapper che piange brutto, ma noi non c'è un aborto. Io non sono un rapper, io sono clementino. Bravo. E quindi io ti ringrazio e oltre a questo non so cosa dirti per farti entrare nella squadra mia e lascio la parola ad Arisa, la mia collega. Grazie. Allora... Tesoro, io... È bloccata! Ha usato Superplug! Stai squadra con me! E si è preso Simone! Chi ne ha bloccate? Ha bloccato e si è preso Simone! È mio Simone! E vai! Bravo! Ti è piaciuto questo video? Iscriviti al canale di The Voice!